che lo prendo pure se le amende sono grandi cazzi non so se ne sono come i grandi gaspi come hai detto che fa grandi sbalzi scaldi pazzi e quanti pazzi avanti come te lo vivi per il suo male come ci sono più dimensionale sono più più dimensionale sono più di un peso personale oh guarda 9 gambe di Giacca 7 di Giacca 8 di Piction